Va ora in onda Liberamente, variazioni e scorribande con Giovanni Sallusti. Eccomi qua. Sono venuto a vedere lo strano effetto che fa. Buonasera a tutti e bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora almeno un esito positivo questa storiaccia, diciamo, del rimpallo, per non dire anzi per dire dello sconfinamento del sistema giudiziario nell'area di competenza del decisore politico in termini di immigrazione, che è il grande tema della cronaca di questi giorni. Sapete che l'appiglio sono le fantomatiche direttive europee, norme europee, il diritto comunitario che deve prevalere sempre e comunque in Italia, altrove si regolano poi nella concretezza delle decisioni diversamente, come abbiamo visto in Germania e in Svezia. Comunque questa macro questione ha prodotto quantomeno un esito positivo, una iniziativa parlamentare della Lega che non esito a definire integralmente positiva, e lo voglio spiegare nel merito. Oggi infatti la Lega ha presentato alcuni emendamenti al DDL, diciamo, sulla separazione delle carriere, che si inserisce nel dispositivo della riforma della giustizia, ma questi emendamenti sono molto importanti perché prevedono che le norme italiane prevalgano rispetto a quelle europee. Cioè prevede che soprattutto su temi chiave strategici per il Paese prevalga l'impianto giuridico, normativo, costituzionale italiano. E questa è tutt'altro che un'iniziativa da sovranisti con la bava alla bocca, da nazionalisti ottusi e beceri. Anzitutto perché ha dei precedenti nella cronaca, anche molto recenti. Per esempio la Corte Costituzionale polacca ha stabilito anche che le norme di Bruxelles non possono avere supremazia su quelle nazionali su parecchi temi, anche in temi di immigrazione. Non solo, ma la stessa Corte Costituzionale tedesca, come si ricorderà, tenne a lungo in sospeso la Banca Centrale Europea prima di dare il via libera agli acquisti di titoli di debito dei singoli stati, ritenendo di dover valutare se fosse un'azione compatibile con le leggi della Germania, con l'impianto normativo della Germania, e quindi affermando di fatto che questo veniva prima della direttiva europea. Questo la Corte Costituzionale tedesca. Nessuno di questi è stato interpretato come atto eversivo contro l'Unione Europea. Ma questa iniziativa della Lega non è confinabile nel ghetto dei beceri sovranisti, anche per un motivo profondamente filosofico, cioè di filosofia politica. È un'iniziativa di puro liberismo thatcheriano. Vi ricordate Margaret Thatcher quando urlò i suoi 3 no in faccia all'allora presidente della Commissione Jacques Delors, che portava avanti sostanzialmente il progetto ingegneristico di centralizzazione estrema del potere a Bruxelles, che poi con cui oggi tristemente dobbiamo fare i conti? Ebbene, è quello lo spirito, è uno spirito che la Lady di Ferro anticipò un anno prima, siamo al 20 settembre 1988, in uno straordinario, famosissimo discorso al Collegio d'Europa di Bruges, con cui noi, nel nostro piccolo, quando lanciammo il nuovo sito di Radio Libertà, abbiamo voluto pubblicarlo il primo giorno di vita del nostro sito, perché proprio un manifesto filosofico è la dimostrazione che può esistere una visione alternativa all'Eurosoviet, e non una visione becera, retrograda, reazionaria, anzi una visione più aperta dell'Eurosoviet, perché questo è lo spirito per cui spesso e giustamente le norme nazionali devono prevalere su quelle di Bruxelles. È lo spirito che illustrò magistralmente la Thatcher in quel discorso, che iniziava dicendo: il mio principio guida è questo: la cooperazione attiva e volontaria tra stati sovrani indipendenti è il modo migliore per costruire una comunità europea di successo. Collaborazione tra stati liberi e sovrani, non dirigismo concentrato
in un politburo burocratico che ha sede a Bruxelles e che emana direttive livellanti per tutta la pluralità territoriale, valoriale, antropologica del continente. E ancora merita di essere riletta, insisteva la Thatcher. È ironico che proprio quando i paesi come l'Unione Sovietica, che hanno cercato di fare tutto in modo centralizzato, stanno imparando che il successo dipende dal potere disperso e dalle decisioni prese lontane dal centro, eravamo in prossimità dell'89, del crollo definitivo del Moloch sovietico, è ironico che proprio in quel momento ci siano alcuni nella comunità che sembrano voler muoversi nella direzione opposta. Cioè, quando il centralismo sta fallendo la prova della storia, alcuni vogliono centralizzare l'Europa e purtroppo ce l'hanno fatta. Di nuovo la Lady di Ferro: non abbiamo fatto arretrare con successo le frontiere dello Stato in Gran Bretagna solo per vederle reimposte a livello europeo con un super Stato europeo che esercita un nuovo dominio da Bruxelles, sostanzialmente una sorta di mega leviatano che si sostituisce ai leviatani nazionali. Peggio mi sento da un punto di vista liberale, delle libertà diffuse, di impresa, fin d'opinione, come abbiamo visto nella cronaca recente, e tanto più di libertà di scegliere e autodeterminare le proprie politiche su temi chiave come la gestione dei flussi migratori. Tra l'altro, la dimostrazione che i temi sono collegati, in quel discorso la Thatcher parlava anche delle frontiere e diceva: è una questione di semplice buonsenso che non possiamo assolutamente abolire i controlli alle frontiere se vogliamo anche proteggere i nostri cittadini dalla criminalità e fermare il movimento di farmaci, di terroristi e di immigrati illegali. Queste cose sono potestà degli stati-nazione che, con tutti i loro limiti, con tutta la loro tendenza a esondare nelle libertà individuali che va contrastata da un punto di vista liberale, ma sono gli unici strumenti che hanno generato qualcosa come la libertà e la democrazia dei moderni in Europa. Il centralismo eurocratico no. Quindi questa della Lega è un'iniziativa positiva, thatcheriana, liberale, che speriamo abbia seguito e non si fermi a una battaglia di testimonianza. Grazie a tutti, a domattina.